Ciao Paola! Ah, ciao Carla! Oh, qui i detersivi per i piatti sono tutti verdoni. Difficile scegliere. Ah beh, io c'ho il mio amico. Il tuo amico? Ma sì, Svelto, il mio amico per i piatti. È un po' caro però. Caro? Il mio Svelto. Vedrai invece. Intanto di Svelto ne basta un cucchiaio. Ma è concentrato. Però, quanta schiuma. Listo? Morbido. È delicata. Ehi, ma Svelto con così poco ha liquidato l'unto. Sì, amico come Svelto ce n'è uno solo. Grazie.